In questo video tutorial mostrerò come ho lavorato con una mia composizione atonale per realizzare l'esecuzione virtuale con le librerie dedicate a Vienna Synchron Player. Il mio approccio è di scrivere la partitura concentrandomi esclusivamente sulla scrittura e sviluppare le idee che ho sul pentagramma, senza preoccuparmi di come suonano le note che scrivo in dorico. Ascolto solo il mio orecchio interno e mi immagino il suono che dovrà avere la mia composizione battuta per battuta. Questo mi permette di non fermare il flusso creativo. Finita la scrittura musicale, passo all'esportazione della partitura in PDF e XML. Importo così l'XML nel template personalizzato in Cubase Pro. Da questo momento comincio la programmazione di ogni strumento, ricercando le sonorità e il carattere che mi sono immaginato, con gli strumenti a mia disposizione. In questo specifico caso ho scelto di lavorare con le porzioni di intervallo che si possono ottenere all'interno del semitono, sovrapponendo questi spostamenti di intonazione su altri gruppi strumentali intonati. Così ogni strumento a cui ho ricercato altri tipi di intonazioni l'ho impostato con il pitch bend range a un semitono. Il diapason è 440, tranne che per il pianoforte Blüthner, impostato a 432 Hz. In Cubase Pro ho aggiunto la corsia del pitch bend e successivamente disegnato il comportamento dell'intonazione che mi sono immaginato durante la scrittura per ogni strumento coinvolto. La composizione inizia con un cluster di archi sul ponticello in primo piano, che poi diventa lo sfondo per l'evoluzione musicale della prima parte della composizione. L'ho realizzato con la libreria Synchron FX Strings 1, una bellissima libreria dedicata a particolari effetti utilizzati molto in scritture atonali o nella musica per film. L'elemento in primo piano dopo questo cluster è costituito da un'armonia di 4 corni francesi in crescendo. L'articolazione in crescendo di 4 secondi l'ho utilizzata con tutti e 4 i corni francesi della libreria Dimension Brass 1, in modo da avere così un crescendo naturale senza l'utilizzo del control change numero 2, controllo adibito alla modificazione della velocity in tempo reale. Nel tempo in cui l'articolazione viene eseguita, in Cubase Pro ho modificato il pitch bend per la durata di ogni nota di ogni corno francese, come scritto in partitura. Idem per i tromboni, che creano una fascia con intonazione oscillante contemporaneamente ai violini, primi e secondi, questi ultimi con intonazione tradizionale, cioè non oscillante. Naturalmente non poteva mancare l'utilizzo delle 3 librerie Synchronized Dimension Strings Libraries. Queste librerie sono fondamentali per il mio lavoro. Possono essere utilizzate in tanti modi. Oltre all'utilizzo come divisi, ricordo che sono 8 violini primi tutti separati, cioè gestibili singolarmente, li si possono organizzare a gruppi in combinazioni di un numero a piacere, 222, 333, 444, eccetera. Significa che se abbiamo scritture con molte parti indivisi e con una polifonia molto grande, i dimension strings si possono organizzare oltre agli 8 players. Nella mia composizione ho sfruttato proprio questo concetto, suddividendo in 5 gruppi da 3 violini, tranne l'ultimo gruppo a 2. Per lavorare sulla timbrica di ciascuno ho poi scelto di fare eseguire le note dell'accordo determinate corde. In questa composizione i dimension strings li ho utilizzati per le parti indivisi dei primi e secondi violini. La libreria dei violini primi e secondi, quando suonano uniti, è la Synchron Strings 1. I primi violini sono 14 e i secondi sono 10. Un altro interessante utilizzo che ho fatto di Synchron Player è stato lo strumento Parallel Mode, che consente di passare da un'articolazione ad un'altra. Nel mio caso mi interessava cominciare con il non vibrato per proseguire verso il vibrato e al culmine molto vibrato, per poi tornare indietro al vibrato e non vibrato,
Per fare questo ho utilizzato il Dimension Control B con il Control Change numero 1, personalizzando le patch slot con le 3 articolazioni non vibrato, regular vibrato, espressivo per ogni gruppo o leggio. Per i divisi in sordina ho scelto di dividerli in 2 parti, lasciando l'intero gruppo a 8 players. L'effetto inglissando che si sente l'ho ottenuto semplicemente con l'articolazione in portamento, senza l'intervento del pitch bend. Mentre per le viole ho scelto una sonorità tenue come sfondo per i primi e secondi violini, con una sonorità tutta propria, sul tasto. Nelle percussioni ho scelto alcune sonorità meno utilizzate, con il rullante, i piatti con le bacchette e nello xilofono ho scelto una timbrica ricavata con l'archetto del violino strisciata sulla nota. In conclusione, ho scelto di utilizzare il bellissimo timbro del pianoforte Blüthner, il quale si adattava perfettamente alle scelte da me fatte per questa breve composizione atonale, ma con intonazione a 432 Hz, in modo da sottolineare ancora una volta la compresenza di diverse intonazioni, caratteristica portante dell'intero brano. Tutte le librerie sono state caricate in Vienna Ensemble Pro 7, nel quale faccio i miei mix e mastering. Vienna Ensemble Pro per me è parte integrante del mio flusso di lavoro, come un'estensione di Cubase Pro. Mi permette in questo modo di ottenere un flusso di lavoro molto più fluido e veloce, così da dedicare più tempo alla mia creatività.